In questa puntata di Marche Salute parliamo di tecniche di disostruzione. Pensate che un bambino alla settimana in Italia perde la vita per l'ostruzione delle vie aeree. Ne parliamo con Severino Tricarico della Salvamento Agency. Voi vi occupate proprio di fare dei corsi per insegnare cosa si deve fare in queste situazioni. Il bambino sta soffocando, cosa si deve fare? Sì, bene, bisogna intervenire innanzitutto immediatamente. È giusto che tutti i genitori, chiunque orbita nella vita del bambino, nella quotidianità del nostro bambino, quindi gli zii, un amico, un nonno, una babysitter, siano in grado di fare delle manovre che servono a tenere in vita il nostro bambino che sta soffocando in attesa che arrivi naturalmente il 118, perché bisogna allarmare tempestivamente il sistema sanitario nazionale. Caramelle tonde, pezzetti di carne, uva e noci, wurstel e prosciutto crudo, ma anche monete e palloncini sgonfi sono cibi e oggetti apparentemente innocui che possono diventare pericolosi, soprattutto per i bambini più piccoli. Tra i piccoli da 0 a 4 anni il soffocamento è la seconda causa di morte dopo gli incidenti stradali. Ogni anno muoiono circa 50 bimbi per un boccone andato di traverso, quasi un bambino a settimana. Degli alimenti potenzialmente pericolosi è stato redatto un elenco nato proprio dal censimento degli incidenti più frequenti e più gravi. La maggior parte dei cibi responsabili di incidenti da soffocamento sono piccoli, rotondi, hanno forma cilindrica, sono uva, wurstel, ciliegie, mozzarelline, carote a fette, arachidi, pistacchi, ma sono anche quelli che si sfilacciano aumentando l'adesione delle mucose, come grasso del prosciutto e il finocchio, o hanno una forte aderenza, come carote julienne o prosciutto crudo. Molti di questi alimenti poi possono essere resi ancora più pericolosi dalla modalità di somministrazione e dal modo in cui vengono cucinati. Ad esempio, bisogna evitare di tagliare il wurstel a rondelle perché la misura di questi dischi è proprio quella delle vie aeree di un bambino piccolo. Se invece un wurstel o un chicco di uva vengono tagliati in senso longitudinale e in pezzettini piccoli, perdono la loro capacità di chiudere le vie aeree di un bambino e di conseguenza sono meno rischiosi. Tra gli oggetti che possono rappresentare un pericolo ci sono giocattoli smontabili, magneti, detersivi, i tappi delle penne, le palline, monete, ciondoli e bottoni, le pile al litio, inserite in molti apparecchi domestici, dai telecomandi ai giocattoli e persino nei libri per bambini. Se ingerite nell'esofago causano danni irreversibili ai tessuti in appena 2 ore. Ecco perché prevenire è la parola d'ordine, non perdere di vista i piccoli, non lasciare in luoghi da loro accessibili questi oggetti e apprendere le tecniche di disostruzione, accortezze che possono salvare una vita. La causa del soffocamento può essere il cibo, ma non solo. Dentro le nostre case ci possono essere tanti pericoli. Assolutamente sì, i nostri bambini durante il quotidiano possono incontrare tanti oggetti sparsi per casa. Per esempio, una delle cause principali della morte da soffocamento sono gli oggetti che il papà, la mamma, chiunque vive dentro casa vicino al nostro bambino lascia sui mobili di casa. Potrebbe essere il tappo di una bottiglietta, potrebbe essere una monetina, potrebbe essere una pila di un telecomando. Ecco, i bambini sono curiosi, prendono, smontano e tendono anche nei primi anni di vita a portare tutto in bocca, perché sappiamo durante la crescita il bambino esplora il mondo con tutti i 5 sensi, quindi anche con il gusto, quindi qualunque oggetto viene assaggiato dal nostro bambino. Purtroppo uno di questi oggetti potrebbe finire accidentalmente all'interno della trachea, che sappiamo nei primi anni di vita ha una struttura conica e non cilindrica, quindi riceve molto bene gli oggetti che finiscono nella sovraglottide, nella sua gola. Ecco, bisogna fare attenzione a questi oggetti, a non lasciarli in giro. Per questo raccomandiamo ai nostri genitori, nonni, zii, chiunque, tutti devono sapere che cosa fare, ma soprattutto far prevenzione intorno al nostro bambino. Basterebbe avere un misuratore di oggetti e tener presente che tutto ciò che passa, per esempio, in un foro di 4 cm di diametro potrebbe essere pericoloso per la vita del nostro bambino. Tant'è vero che durante i nostri corsi di prevenzione che facciamo gratuitamente presso la popolazione, ecco, regaliamo come omaggio questo oggetto che è un misuratore appunto di oggetti pericolosi.
Che cosa bisogna fare se il bambino soffoca? Bene, innanzitutto bisogna capire che età ha e in funzione della sua età, per esempio in mano io adesso ho un manichino che verosimilmente ci sta dimostrando quello che potrebbe essere il corpo di un soggetto che ha circa 3, 4, 5 mesi di vita. Ecco, in questa età il nostro lattante o prende il latte dalla mamma oppure prende le prime pappe, quindi l'ostruzione potrebbe essere da corpo liquido o semiliquido. Che cosa bisogna fare? In questo caso bisogna fare questa manovra qui con il nostro pollice, il terzo dito della nostra mano, andiamo a prendere la mandibola che è un osso già formato abbastanza duro, ok? Poi mettiamo una V qui davanti lasciando libere le due vie aeree, quindi la bocca e il naso, appoggiamo, adagiamo il corpo del lattante sul nostro avambraccio, serriamo immediatamente sotto l'ascella qui nel fianco in modo che la posizione sia serrata e sicura, perché adesso andremo a colpire tra le due scapole con il palmo della mano e potrebbe sfuggirci. Ecco, nel caso ci dovesse sfuggire, la sicurezza qui sotto l'ascella è importantissima. Naturalmente per fare questa manovra ho bisogno o di appoggiarmi su un tavolo oppure di appoggiarmi su una sedia. Perché questo? Perché devo appoggiare il bambino in posizione declive in discesa sulla coscia, che mi farà da base rigida. A questo punto io andando a colpire 1, 2, 3, 4 e 5. A questo punto il liquido semiliquido che sta ostruendo le vie aeree del bambino lo sento già nel palmo della mia mano e lui comincia immediatamente a piangere. Quindi se sento piangere il bambino vuol dire che passa l'aria, quindi non c'è l'ostruzione, altrimenti non sento nessun rumore, nessun suono. Bene, se con le prime 5 pacche intrascapolari non riesco a disostruirlo, che cosa faccio? Metto una mano dietro la nuca, dietro la testa e il cranio del neonato, facendo attenzione a non lasciarmelo cadere. Ecco, faccio questa manovra qui, lo appoggio sull'altro braccio, me lo riappoggio sempre sulla coscia e con il terzo e quarto dito della mano cerco al centro del torace di effettuare 5 compressioni toraciche. 1, sentite come esce l'aria, 2, 3, naturalmente ad ogni manovra che faccio, se vedo fuoriuscire liquido o semiliquido, ecco, lo aiuto naturalmente a svuotare la cavità orale, proprio per farlo respirare. Ecco, a questo punto lui comincerà a piangere. Quindi effettuo 5 compressioni toraciche, 1, 2, 3, 4, 5. Se non vedo niente, lo rigiro immediatamente e ritorno nella manovra precedente. 1, 2, 3, 4 e 5. Quindi alterno 5 pacche intrascapolari e 5 compressioni toraciche. Naturalmente speriamo che tutto finisca, che vada a buon fine, che si risolva nel migliore dei modi, ma nel caso in cui il nostro lattante non viene disostruito, bisogna iniziare immediatamente le manovre di rianimazione cardiopolmonare. Però per far questo bisogna conoscere le manovre, ma soprattutto bisogna partecipare a un corso certificato. Ecco. Quindi bisogna metterlo su un tavolo, quindi su una posizione possibilmente rialzata. Ecco, cambio posizione, vengo da questa parte, dove troviamo il nostro lattante già posizionato. Il 118 è stato già allertato, adesso diventerà numero unico di emergenza, diventerà 112 nei prossimi mesi anche nella nostra regione Marche. Va bene, è importantissimo, tenendo una mano sulla testa in posizione neutra rispetto alle spalle, sempre terzo e quarto dito della mano al centro del torace sul suo sterno, andrò ad effettuare 30 compressioni toraciche e 2 ventilazioni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 26, 27, 28, 29, 30 e poi andrò a fare una respirazione bocca, bocca, naso. Con la mia bocca prendo sia il nasino che la sua boccuccia. 2, 1, 2, 3, 4 e faccio 30 compressioni e 2 ventilazioni all'infinito finché non arriva il 118 e augurandoci che insomma ecco il tutto finisca bene. Perché fare questa manovra? Per evitare l'anossia cerebrale. Nel momento in cui c'è un arresto cardiorespiratorio, il suo sangue non circolando più, l'organo nobile che è il cervello non riceve più ossigeno e tutti sappiamo che le cellule cerebrali sono cellule reversibili e se restano in assenza di ossigeno per 4-5 minuti cominciano già i primi danni anossici cerebrali irreversibili.